Io vorrei aggiungere un'ulteriore voce a quelli che abbiamo sentito, è quella di un vescovo che è stato vescovo di Vittorio Veneto per quasi 14 anni, e Monsignor Eugenio Ravignani, che sarà presente, lo vedremo tra poco, insieme agli oltre 20 vescovi che parteciperanno alla consacrazione episcopale di Monsignor Pizziolo. Pregherei la regia di mandare in onda questa testimonianza così anche ricca di calore umano che abbiamo raccolto a Trieste, dove è vescovo Monsignor Ravignani. Monsignor Ravignani, che cosa si porta nel cuore di quell'esperienza? Porto un'esperienza bellissima. Porto il ricordo di molte persone, rivedo i loro volti, hanno la bontà persino di venire a trovarmi ancora, preti, laici, religiose. Era una bellissima diocesi, è una bellissima diocesi. Quello che mi ha dato la dimensione pastorale del vescovo, che poteva girare, essere presente in tutte le piccole realtà mai trascurate, spero, ma che dava la possibilità anche di avere un contatto immediato con le persone. Non era, credo almeno per la diocesi di Vittorio Veneto, non era possibile essere dei vescovi che stanno lontano o che vivono in castello, no? Quindi ho un bellissimo ricordo dei preti, bravi, proprio bravi, generosi. Io ho un ricordo bellissimo, ricordo delle comunità poi, del modo con cui le comunità pregavano. Adesso ho davanti una comunità dove non c'era un coro della chiesa, tutte hanno cori, lì bastava che il parroco, e non ne dico il nome, cominciasse e tutta la chiesa cantava, e in un'altra chiesa anche così, e poi i ragazzi, e mi lasci dire l'Azione Cattolica era rifiorita molto bene, perché le radici erano profonde ed erano sane. Quindi io ho vissuto 13 anni e mezzo molto belli, nei quali c'è stato poi il momento significativo dei 2 convegni ecclesiali, da cui scaturiva poi il piano pastorale annuale. Tutte cose che un vescovo, io non so se questo è bene o non lo è, per me era qualche cosa che vivevo dentro. Ecco, le sue parole sono parole di consolazione per il nuovo vescovo, Monsignor Pizziolo. L'augurio, Eccellenza. Ma io gli ho detto che gli faccio l'augurio che Monsignor Luciani, anzi il patriarca Luciani, aveva fatto a Monsignor Cunial, vescovo fortunato, di una diocesi fortunata. Io gli ho augurato che trovi attorno a sé il calore dell'affetto dei preti, che sono essenziali, e trovi poi che la sua comunità lo accoglie con infinita gioia, non solo il giorno in cui viene, ma lo circonda di questo affetto autentico, sincero e schietto, come la nostra gente trevigiana, mi permetta di dire, della sinistra Piave. Ecco. Io credo che per lui è un'esperienza molto bella, la vivrà molto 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 gioiosamente. E questo è il cielo di Vittorio Veneto. Tra pochi minuti inizierà la celebrazione con la processione d'ingresso. Quali saranno i momenti più rilevanti, più importanti a cui i telespettatori di Telechiara e di Telepace potranno assistere, Don Antonio? Ecco, il rito dell'ordinazione avverrà subito dopo la liturgia della parola e prima della liturgia eucaristica, e prevede 3 momenti. Il momento dell'introduzione, dove il vescovo esprime i suoi impegni davanti all'assemblea, il rito centrale con l'imposizione delle mani da parte dei vescovi e la preghiera di ordinazione, e poi i cosiddetti riti esplicativi, l'unzione crismale, la consegna del Vangelo, dell'anello, della mitra, del pastorale e l'insediamento nella nuova sede episcopale. Ecco, qui abbiamo già il suono delle campane che annuncia tra pochissimo l'uscita dei numerosi vescovi, numerosi sacerdoti che accompagneranno nel Duomo di Santa Maria Assunta Monsignor Pizziolo, e ricordiamo questo particolare, sottolineiamo questo particolare significativo. Monsignor Pizziolo viene consacrato nella sua diocesi d'ingresso, Don Antonio, come accadeva in passato nella storia della Chiesa. Certamente, è un gesto molto bello che ci riporta proprio alle radici
all'inizio, quando un vescovo nasceva nella sua comunità. Ecco, pur essendo della diocesi di Treviso, l'essere consacrato a Vittorio Veneto lo fa come sentire generato dentro questa comunità che lo accoglie come il suo nuovo pastore, il successore degli apostoli. E intanto è iniziata la processione d'ingresso che accompagnerà il vescovo eletto di Vittorio Veneto in Duomo, una processione molto lunga che si snoda a partire dal seminario vescovile di Vittorio Veneto, e sono, diciamo, alcune presenze significative, particolari: l'incenso, la croce, gli accoliti aprono la processione, i ministri per il servizio liturgico, i diaconi di Vittorio Veneto e poi i canonici, vicari episcopali di Treviso. Sono una quindicina. Il fatto che Monsignor Pizziolo abbia deciso di fare la consacrazione episcopale nella cattedrale di Vittorio Veneto ha incontrato una grandissima soddisfazione da parte di tutta la diocesi. È stato veramente un gesto significativo e di cui siamo riconoscenti a Monsignor Pizziolo. È un buon passo che fa sperare bene per il futuro, vuol dire che vuole subito, fin dall'inizio, immergersi dentro nella nuova realtà. Ecco, tra le presenze in questa processione d'ingresso che accompagna il vescovo eletto di Vittorio Veneto, ricordiamo ancora ci sono i consultori, i canonici della cattedrale, c'è anche il vicario generale della diocesi di Padova, il vicario episcopale per il culto della diocesi di Venezia, Monsignor Barbaro,